Eccoci qua ragazzi, salve a tutti, bentornati sul canale e benvenuti in questo nuovo contenuto con le ultime in casa Napoli per quanto riguarda De Bruyne, le dichiarazioni, Conte è meglio che è andato via e quant'altro. Andiamo un attimo a ricostruire ciò che è successo passando per l'infortunio di Gilmour tra diagnosi ed eventuali tempi di recupero e il mercato. C'è il sì di Rabiot ovviamente del calciatore, bisogna imbastire tutta la trattativa e il Napoli ha qualche idea per quanto riguarda bonus da inserire per farlo rientrare in un monte ingaggi e Meret. C'è la Juve, ci sarà la Juve e c'era la Juve sul calciatore, ma arriva anche qualche offerta oltre confine. Detto ciò, fatemi sapere la vostra qui sotto nei commenti. Se vi va, iscrivetevi al canale attivando la campanellina. Se vi piace il video, un bel like, fa piacere al sottoscritto, diamo una mano all'algoritmo e magari porta anche tranquillità in casa Napoli, perché la tranquillità sembra un tantino lontana. Ma passiamo, o meglio, partiamo dalla situazione De Bruyne. Io non ho fatto altro che, per aver conferma di ciò che ha detto, e ovviamente ho la fortuna di parlare l'olandese e la lingua belga non è molto lontana ovviamente dall'olandese, quindi sono andato un attimo a rivedermi la situazione e certificare che poi la traduzione sia stata fatta in maniera giusta, perché molte volte poi si riportano parole che non ci sono state, concetti che vengono espressi in maniera diversa che potrebbero portare equivoci. Invece fila tutto così come ha detto Kevin De Bruyne, anche per quanto riguarda l'aver tradotto le parole dello stesso campione belga. Kevin De Bruyne non ha usato mezzi termini, ha parlato ai media belga dei Newsblad di Antonio Conte e della sua nuova stagione al Napoli. Di seguito le sue parole: all'inizio mi sono trovato piuttosto bene, anche quando sono tornato al livello era abbastanza buono. Ovviamente per me è stata dura perché Conte ha una visione di calcio molto diversa dalla mia, non c'è bisogno di girarci intorno. Non ho mai potuto giocare davvero nel mio ruolo e quello che è, ho sempre dato il 100%, ho giocato parecchio anche dopo l'infortunio, quindi per me va tutto bene. Diciamo che hai avuto anche il tempo di riprenderti la nazionale dal punto di vista del minutaggio, tornato dall'infortunio, ma poi ci arriviamo. Cosa riserva il futuro? Giochiamo in un modo molto difensivo. Se segni un gol a partita con un 5-4-1 è poco. All'inizio dell'anno giocavamo davvero molto bassi. Il nostro capocannoniere ha 10 gol, quindi si sa che le statistiche non ci sono, ma in termini di livello il calcio l'ho trovato abbastanza ok. Se sono contento che Conte se ne vada? Per me sì. Questa è la situazione che poi sta girando e stanno montando, tutto il caso. Per me sì, per me non doveva restare. Se il resto, trovo importante avere un colloquio sul modo di giocare a calcio. Quest'anno ho notato che il modo di giocare a calcio per me è piuttosto importante, deve anche rimanere divertente e purtroppo questo mi è un po' mancato. Ho ancora un anno di contratto, ma vorrei avere un colloquio. Anche l'anno scorso sono state dette delle cose, giocheremo in un certo modo e faremo questo e quello, ma poi non se n'è fatto nulla e ovviamente è un peccato. Fermiamoci un attimo, perché queste sono ovviamente le parole nell'intervista rilasciata da De Bruyne. Partiamo dall'ultima dichiarazione: giocheremo in un certo modo, faremo questo e quello, ma poi non se n'è fatto nulla, ovviamente è un peccato. Mi rifaccio alla situazione infortuni e a un Conte che poi probabilmente è l'unico acquisto che Conte si è ritrovato tra virgolette in rosa, senza magari nemmeno sondarlo, perché poi un campione del genere che si presenta l'opportunità di poterlo portare a Napoli, se l'operazione lo permette, lo fai e basta. E per trovare la quadra, ricordiamo i Fab Four, per trovare la quadra Conte comunque schierava i Fab Four, cosa che non ha funzionato. Poi sono arrivati gli infortuni, pezze da una parte e pezze dall'altra, comunque in maniera altalenante hai dovuto trovare una quadra per quanto riguarda il gioco. Però le dichiarazioni così nette quando finisci il campionato e alla prima intervista che poi fai in nazionale te ne esci così, dal punto di vista che sei un dipendente della società sportiva Calcio Napoli, vieni pagato profumatamente e sempre in tempo, potevi anche un attimo lavarli un attimo in casa i panni per poi dichiarare
qualcos'altro o andarci forse meno a gamba tesa, però ovviamente sono opinioni e punti di vista diversi, io ho la mia, voi come sempre mi fate sapere ciò che pensate qui sotto nei commenti, però il tempo è sempre galantuomo e quindi più andremo avanti e più usciranno gli altarini di questa stagione dove il Napoli poteva essere qualcosa che non è stato e quindi ecco che anche i calciatori, in questo caso De Bruyne, si tolgono i sassolini dalla scarpa alla prima occasione, cosa che non condivido perché come ho detto meglio lavarli in casa i panni, però molto probabilmente all'interno c'è qualcosa di abbastanza grave tra virgolette per quanto riguarda il campo e l'espressione di calcio che voleva essere e poi non è stata, quindi vedremo poi il Napoli come si porrà nei confronti di Kevin De Bruyne, anche perché forse non gli è stato comunicato il nuovo allenatore che siederà sulla panchina e io se faccio 1+1 dal punto di vista matematico che fa sempre 2, caro De Bruyne e i 2 assistiti, trovate sistemazione altrove perché non credo che poi diciamo è arrivata che ne so Guardiola che ti allenava qualche anno fa, quindi vedi bene la tua di situazione, il Napoli potrebbe alleggerire il monte ingaggi nel caso trovi la sistemazione perché non credo che si vada poi a creare un binomio imprescindibile con l'eventuale Massimiliano Allegri. Poi alzo le mani perché il calcio è strano e potrebbe anche portarci e presentarci questa nuova situazione con un Allegri e De Bruyne a braccetto che vanno d'accordissimo fuori e soprattutto in campo. Vedremo cosa succederà. L'infortunio di Gilmour sono molto rammaricato per il calciatore che ha avuto già un'annata comunque diciamo un tantino storta. Al Napoli si è operato e quindi ha saltato determinate partite e parte della stagione, arriva la doccia fredda perché nella partita contro il Curaçao si è fatto male e Steve Clark nell'immediato, perché io stavo guardando anche il match perché la Scozia la seguo e quando posso cercherò di seguirlo ovviamente anche nel mondiale, appena è successo l'allenatore ovviamente il commissario tecnico, mettetela come volete, ha subito diciamo ha avuto un'espressione che poteva dire tutto, ma io volevo un attimo attendere. Invece ha avuto ragione l'espressione che dal primo secondo ha avuto il commissario tecnico della Scozia. Gilmour si è fatto male, ginocchio comunque, e quindi i tempi di recupero che non sono, diciamo, molto rapidi, ma andiamo un attimo a vedere la diagnosi e gli eventuali appunto tempi di recupero. Pessima notizia, si spezza il sogno più grande di Billy Gilmour, il centrocampista azzurro costretto a fermarsi durante la sfida internazionale tra Scozia e Curaçao si è sottoposto a esami strumentali approfonditi per valutare l'entità del problema fisico avvertito in campo. Il referto dei medici è arrivato come una doccia fredda, gli accertamenti hanno evidenziato una distorsione di secondo grado al ginocchio destro che comporta tempi di recupero lunghi e che purtroppo esclude ufficialmente il calciatore dalla lista dei calciatori partecipanti alla Coppa del Mondo, eccetera, eccetera. La guarigione per questo tipo di infortunio. Allora, la guarigione richiede generalmente dalle 4 alle 6 settimane, ma parliamo di guarigione nel poter iniziare l'iter dal punto di vista fisico nel poter ricominciare ecco, a spingere qualcosina, ma per un recupero completo e il ritorno all'attività sportiva sono spesso necessari dai 2 ai 3 mesi. Fondamentalmente per il successo il recupero è un percorso di fisioterapia mirato a ripristinare mobilità, forza muscolare e stabilità articolare. Diciamo che giugno, luglio e agosto comunque nei ritiri hai tempo di recuperare sicuramente. Potrebbe essere che Gilmour l'avrai disponibile minutaggio alla mano e diciamo campo permettendo nelle prime settimane di settembre a campionato già iniziato, poi può darsi pure che si recupera prima avendo comunque una stagione dove non hai partite da giocare, non devi forzare praticamente niente, puoi tranquillamente gestire il recupero in maniera tranquilla, poi vedremo se sarà disponibile per l'inizio della nuova stagione 26-27 o a campionato iniziato dopo un paio di partite che magari, se non vado errato, come sempre ci sta la sosta delle nazionali a settembre, quindi approfitti anche lì, lo rivedi metà settembre o fine settembre. A me dispiace per il calciatore perché io su Gilmour ci punto tantissimo nella stagione 2026-2027 dove mi auguro
venga schierato e ci si punti molto più spesso di quest'anno. Così come i Gutierrez di turno, calciatori che comunque dovrebbero dare qualcosina in più e potrebbero dare qualcosina in più se ci si punta, ma vedremo poi come andrà a finire tra chi si siederà in panchina, l'allenatore e ovviamente il click che deve esserci con calciatori e tutta la rosa. Il futuro di Alex Meret resta uno dei temi da chiarire in casa Napoli. Ieri abbiamo parlato ovviamente dell'eventuale acquisto di un altro portiere. Oggi esce la notizia per quanto riguarda il mercato. Attenzione, sulla pista estera Meret si potrebbe muovere, anche Maldini vicino al Fenerbahce avrebbe fatto il nome del portiere italiano in uscita dal Napoli per i gialloblu. L'agente Pastorello resta in attesa di capire le intenzioni del nuovo allenatore. L'ultima parola spetterà comunque ad Allegri, anche se non mancano gli estimatori in Italia. Spalletti lo vorrebbe alla Juve, lo riporterebbe molto volentieri a Torino, visto che il portiere dello scudetto azzurro ovviamente con lui, eccetera, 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 ma c'è sempre il Napoli che non viene calcolato in questa situazione. Il Napoli comunque deve valutare il portiere, c'è bisogno di un esborso per il cartellino, non è che Meret ha terminato il contratto a Napoli, diciamo, e quindi è svincolato. C'è sempre il Napoli da contattare e tener conto poi delle pretese del club, perché giustamente, appunto, così come viene elogiato, è il portiere dello scudetto, è comunque un calciatore affidabile, lo vuole questo, lo vuole quell'altro, benissimo. E allora lo volete? Portate le offerte milioni alla mano e poi se ne parla. Per quanto riguarda Rabiot, e concludiamo il contenuto, c'è il sì del calciatore e ovviamente percepisce più di 5 milioni all'anno a Milano. Per arrivare a quella cifra e quindi diciamo 5 milioni o giù di lì all'anno, pareggiare o un tantino sotto lo stipendio che percepisce adesso, il Napoli comunque potrebbe inserire nel contratto, così come ha fatto con Allegri, bonus Champions, bonus scudetto e qualcosina sui gol fatti, ma lì o a livello prestazionale, diciamo bonus così, per raggiungere quella cifra, però tesserarlo con un ingaggio che poi potrebbe rientrare diciamo nella situazione Napoli, per poter gestire poi il mercato anche con un monte ingaggi che non arrivi alle stelle, per poi tenerti i paletti che arrivano e le scimmie diciamo dietro che vorrebbero bloccare il tutto. Quindi forza Napoli sempre, ci vediamo nel prossimo contenuto, ciao.